So che mi metterai il trucco un po' ovunque Naturalmente userò tutti i colori pazzi Ciao ragazze Ciao ragazzi Eccoci qua, nuovo video Trucco vendata Cioè come funziona questa cosa? Io mi devo vendare Ti devo truccare Già vendata Che tu già non mi sai truccare Io già non so truccare Io mi sono messa questo per proteggere i miei capelli Che già so che mi metterai il trucco un po' ovunque Naturalmente userò tutti i colori pazzi Eh immagino Quindi siete pronte per questo chef Tanti pollici in su, tanti like Raggiungiamo 15.000 like Se volete anche l'inverso Cioè che io mi bendo Così mi vendi come faccio un quadri di caso Guarda come ti bendo Mi dispiace che sei molto carina Con questo trucco che ti sei fatto Sei molto molto carina Però mi dispiace di vendarti con un fulano leopardato Non ci sto È un po' brutto Mi piace Ti persegui da sto leopardato Oddio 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 Sei una dea Sei la dea del leopardato Guarda sei bellissima Ah non mi svegli così tanto Perché? Perché non ragiono più Non ti vedo niente Girate di qua Quante sono queste? Uno E queste? Tre Ok tutto è avvolto Niente Non vedo niente Dai iniziamo subito Allora che trucco vuoi mettere? Allora ti voglio fare Ti tocchi qua Ti voglio fare un trucco sexy Ma molto colorato Ok immagino Ok Allora iniziamo La fondotinta Eccolo Questa qua Toma tengo io Dai perché se no Non lo stanno Nel tutto Aspetta Io sono qua Ti prego Non voglio mettere in borsa Ma è difficilissimo Aiuto Dove stai? Da qua Aiuto Ma è più bravo Perché stai pennellando il muro Stai pitturando Che divertimento Stai più piano Fai a zona Ok Direi che basta Direi che basta Guarda Aspetta Vado e lo mi scappò Le mani Ma guarda Non lascia stare Non mi preoccupare Ok Non ce la posso fare Ammi vedere il mio capolavoro Guarda Vedi cosa hai combinato Mi sembra una bambina Tutta E' più astricciata Di trucco Ma che mi hai combinato Guarda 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 che mi hai combinato Sono stata bravissima Una make up artist Non lo so ragazze Cosa abbiamo combinato Questa è una salsina Della È una salsina Bravissima Ragazzi Mi raccomando Tanti porici in su Se volete vedere anche l'inverso Ho voglia di fare un quadro Di Picasso Di Gio Sul tuo viso Mi raccomando ragazze Tanti tanti like Speriamo di avermi strappato Un sorriso Adesso mi devi struccare Come mi hai truccato Adesso mi strucchi Ci vuole un quintale di struccare Adesso Andiamo via Adesso come fate No no Non mi hai struccato Ora devi uscire per strada Così Guarda Sicuro Così mi chiudo in un manicomio La volta buona Proprio Mi mandiamo un bacio grande Ma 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 Ma